Siamo alla playa della battaglia Ale, ale, ale Ok, piacere i miei video, scrivetevi al canale, sentite la campanella e attivate e scrivetevi Siamo subito, anzi i nomi Io sono lancis, cos'è, torrentano Sono belle, vero, eh Ok, qui, qui Mi chiamano Dio Mamma Lago ci vuole una vita Chi è? Porco d'ingi Giotto di Lium Mi fa tenere una cioto cazzo Amp Mi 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 Ciao